Sicuramente non ho mai pentito di quello che ho fatto Onorevole cazzi, allora... Come cazzi? Non so cazzi tui Sono cazzi tuoi Se non hai una lì va Sono cazzi tuoi Ma se mi incontri per la strada Mi ricorda di un mare Che è quel coglione Che ti ha votato? Sono senatore Fagoso buffone Anche perché sono pieno di essere ignorante Ma se mi incontri per la strada Mi ricorda di un mare Che è quel coglione Che ti ha votato Senatore Razzi Appena tornato dalla Corea del Nord Cosa apprezza di quel paese? Il rispetto dell'istituzione Vattene a fanculo per cortesia La bocca si apre in fretta Ma il cervello ha fatto catti Se pensi di riempirci di cazzate Te lo scordi